È lunedì 24 maggio, è appena iniziata la mia prima settimana di vacanza e ho deciso finalmente di iniziare a leggere una duologia che è nella mia lista di libri da leggere da parecchio tempo. Sto parlando di Sei di Corvi e Il Regno Corrotto di Leigh Bardugo. Da quello che capisco questa è la duologia che fa parte del Grishaverse. Ho deciso di iniziare con questa perché la trama di Sei di Corvi mi è rimasta parecchio impressa fin da quando l'ho letta e sono molto curiosa di leggere questa serie. Ho tentennato un po' perché avevo un sacco di altre robe in sospeso da leggere, non era mai il momento giusto. Adesso che finalmente sono in vacanza sono curiosa di vedere se questa serie mi piacerà o meno. Da un lato sono curiosa di leggerla, non vedo l'ora di vedere com'è. Dall'altro sono preoccupata perché ho sentito un sacco di ottime cose su questa duologia, ho delle grandi aspettative visto comunque il successo che ha avuto e ho paura che queste aspettative non vengano, diciamo, raggiunte, non perché il libro non è bello, ma perché tutto quello che c'è intorno, la fama eccetera, il successo che ha avuto mi ha dato aspettative troppo alte, ecco. Quindi è un po' un rischio quando ti trovi a leggere un po' più tardi libri che sono diventati tanto famosi, perché non sai se non mi piace perché visto tutto l'hype mi ero aspettata di più o veramente non mi piace perché c'è qualcosa che non mi ha preso o non va, quindi vedremo. E proprio perché è una duologia che sto aspettando di leggere da un po' ho pensato di vloggarla, quindi in questo vlog ci saranno sicuramente spoiler. Per piacere non guardatelo se non avete letto i libri, declino ogni responsabilità se decidete di andare oltre questa introduzione. Adesso direi bando alle ciance, ora di iniziare a leggere. Sono all'incirca al 10° capitolo del libro. Matthias e Nina sono stati introdotti come personaggi e io sono assolutamente curiosa di sapere quale sia la loro storia, perché si odiano, o meglio, lui la odia proprio visceralmente e sono molto curiosa di sapere cosa sia accaduto tra i due. Tra l'altro già sto fiutando l'enemy to lovers trope, che è una cosa che mi piace molto e questo è il vero e proprio enemy, nel senso lui cerca di ammazzarla appena la rivede, quindi direi che è proprio enemy in questo caso. Il libro mi sta piacendo, sono curiosa di vedere che piano Kaz metterà in atto per la corte di ghiaccio. Mi piace molto l'idea di utilizzare la celebrazione che stanno avendo come diversivo, ecco, penso che sia un'ottima idea. Ho fatto qualcosa di simile in Slytherin Secrets io stessa, lo vedrete quando pubblicherò la storia e niente, sono curiosa di andare avanti a vedere come prosegue. Ho appena finito di leggere Sei di Corvi, ho passato l'intero pomeriggio a leggere, mi sono proprio piazzata sul letto e non mi sono mossa per ore e ho finalmente finito di leggere il libro. Considerazioni. A livello di scrittura niente da dire, mi piace molto lo stile dell'autrice, lo trovo coinvolgente, la storia è ben scritta, sicuramente da quel punto di vista niente da dire, mi è piaciuto molto. Ambientazione è estremamente complessa, ho fatto molta fatica a seguire i posti, i nomi dei tipi di Grisha, i nomi dei personaggi, cioè c'è un sacco di carne al fuoco, come si suol dire, forse fin troppa, e risulta qualcosa di molto confusionario. Tuttavia penso che sia in un certo senso anche un elemento che contribuisce all'atmosfera che l'autrice voleva dare alla storia, perché vieni buttato subito immediatamente in questo mondo molto confusionario dove praticamente vige solo la legge della strada, dove solo il più forte sopravvive e non hai tempo di essere confuso da tutte le informazioni perché o ti rialzi subito o ti ammazzano, e in un certo senso questo rafforza l'atmosfera del libro. Però non mi sorprende, stavo leggendo delle recensioni su Goodreads, che molte persone si siano fermate ai primi capitoli perché ritenevano tutto troppo confusionario e non ci stavano capendo niente. Quindi un'arma a doppio taglio. Fossi stata in lei avrei magari fatto un po' meno all'inizio, giusto per attirare il lettore e ci sarei andata magari giù pesante dopo. Però come ho detto, farlo subito dall'inizio ti dà proprio quell'impressione di essere gettato in un mondo che non conosci, che ti confonde eccetera, ed è appunto in linea con comunque l'ambientazione. I personaggi li amo le dinamiche tra i personaggi, amo le coppie e mi piacciono tutti un sacco. Nina e Matthias, vedere lo sviluppo della loro relazione mi è piaciuto molto, è stato interessante soprattutto per quanto riguarda Matthias e
tutto il discorso del dover tradire la patria, del rendersi conto di essere stato uno strumento comunque nelle mani di un popolo che non si fa dei problemi a usare i Grisha per i propri scopi, per costruire le loro città, costruire le loro armi, e allo stesso tempo riesce comunque a trattarli come esseri inferiori e a cacciarli. Rendersi conto di una cosa del genere e fare il passo di tradire il proprio paese è molto difficile, nonostante a me come popolazione i fiordani non mi siano piaciuti per niente, perché appunto praticamente non fanno altro che uccidere, almeno dal poco che abbiamo visto, la loro idea appunto estremamente razzista, il loro comportamento praticamente di sterminatori non mi è assolutamente piaciuto, non ho empatizzato per niente con la popolazione, ma vedere il conflitto all'interno di Matthias come personaggio è stato ovviamente una parte integrante della storia ed è stato molto interessante vedere come si è sviluppato. Mi è piaciuta molto la sua relazione con Nina e come stia procedendo lentamente, perché entrambi hanno molte cose su cui lavorare, perché comunque sono al centro di una guerra, però mi piace come la relazione si stia sviluppando lentamente tenendo conto del conflitto e della posizione in cui entrambi si trovano. Altra coppia, Inej e Kaz, la mia OTP suprema. Io li amo le loro dinamiche e ho un debole per il trope di personaggio duro, pragmatico, senza scrupoli, che però ha come punto debole la ragazza. Lo so, è un classico, però mi piace molto come trope, amo le loro dinamiche e le conversazioni che hanno sono sempre on point, amo come si conoscano profondamente, amo il modo in cui si conoscono a vicenda, come riescano a fidarsi l'uno dell'altra e allo stesso tempo essere pragmatici abbastanza da rendersi conto che potrebbe non essere abbastanza. Li amo, quindi ovviamente il finale di questo libro mi ha distrutta, ho bisogno di sapere cosa succederà e vedere Kaz che se ne frega dei soldi alla fine, vuole solo salvare lei, mi ha completamente stesa il mio cuore. Anche quella frase che lei gli dice: io ti avrò senza armatura o non ti avrò affatto, il mio cuore ha fatto, mi è uscito dal petto, proprio non ce la facevo. OTP, tantissimi feels. E Wayland e Jasper, anche loro li amo un sacco, mi fanno morire ogni volta che parlano uno con l'altro, mi fanno morire dal ridere. In generale mi piacciono molto i dialoghi tra tutti i personaggi, ma quei due mi fanno morire. Per quanto riguarda il conflitto dei singoli personaggi, ovviamente il conflitto di Inej tra voler restare accanto a Kaz e voler ritrovare la sua famiglia e fermare gli schiavisti, il conflitto interno di Kaz che la vuole ma allo stesso tempo non vuole rinunciare alla sua vendetta e comunque ha molti problemi, strascichi di quello che è successo con suo fratello che deve risolvere. Ovviamente mi piace molto che ogni personaggio abbia un vero forte conflitto interno, oltre che il conflitto esterno che devono affrontare e il conflitto che si trovano ad affrontare le singole coppie. La trama è stata un viaggio sulle montagne russe. Secondo me il pacing, il ritmo della trama è fatto molto bene, si passava da momenti in cui pensavo che stesse andando bene in momenti in cui pensavo che tutto sarebbe andato male effettivamente, e c'era proprio effetto montagne russe, un secondo andava tutto bene, poi tutto male, poi tutto bene, poi tutto male, così via per tutto il libro. È sicuramente una scelta ottima per questo genere di libro, mi ha tenuto attaccata alle pagine, coinvolta, non mi ha annoiato assolutamente, e quando è un libro abbastanza lungo, visto comunque, quindi è una cosa importante non perdere l'attenzione del lettore, e quindi quello mi è piaciuto molto. Alle volte un attimo confusa da tutti i piani che avevano in mente, cioè comunque kudos all'autrice veramente, perché ideare anche solo il piano e tutte le cose che devono andare storte e tutte le alternative deve essere stato un lavoro micidiale. Io mi ricordo quando stavo scrivendo Slytherin Secrets e dovevo fare la parte del piano, se vedete i miei vecchi vlog vi rendete conto che ero disperata e non sapevo neanche da che parte girarmi per la maggior parte del tempo, ed era neanche una frazione di quello che ha questo libro, neanche proprio un capitolo, cioè io ho finito di fare quella roba in 3 capitoli e lei ci ha messo tutto il libro, quindi per farvi capire, cioè posso immaginare il lavoro che c'è dietro, quindi sicuramente kudos. Non vedo l'ora di iniziare il secondo libro, anche se penso che lo farò domani perché ho un leggero mal di testa. Questo è quello che succede quando passi ore e ore a leggere. In ogni caso sono curiosa di vedere come proseguirà e si concluderà questa duologia, e spero che vada tutto bene, anche se devo dire che mi sono spoilerata delle cose del futuro, quindi non ho altissime speranze. Ecco, quindi io vi saluto e noi ci vediamo subito, immediatamente, con la prossima clip in cui inizierò a leggere il secondo libro della duologia. Ho iniziato Il Regno Corrotto un paio di giorni fa, sono al 16° capitolo. Per ora mi sta piacendo molto, come sempre ammiro tutti i colpi di scena e tutti
tutte le pianificazioni, gli stratagemmi che i personaggi usano. Deve essere stato, appunto, come ho detto prima, molto difficile avere tutte queste idee, tutti questi piani e tutte queste improvvisazioni quando le cose non vanno come dovrebbero. Sono all'incirca a metà del libro e sono curiosa di vedere cos'altro andrà storto, perché con ancora metà libro mi aspetto un grande numero di problemi. Il ritmo della storia è molto veloce e di nuovo trovo che sia un'ottima scelta, ti tiene attaccato alla pagina e non vedo l'ora di vedere come continuerà. Sono al 24esimo capitolo, tutto è andato in malora. Il piano non ha funzionato, i ragazzi sono bloccati a Catterdam e non possono andare da nessuna parte, Casa ha appena avuto un'idea, non so come, quel ragazzo è incredibile, lo amo, la sua mente criminale è una cosa spettacolare e spaventosa, ma sono ancora molto curiosa di vedere che cosa escogiterà per tirarli tutti fuori da lì. La vedo molto dura, ma sinceramente sembra che i ragazzi se la cavino meglio sotto pressione, quindi speriamo solo che non muoia nessuno. Lo dico anche se in realtà so già con sicurezza che qualcuno morirà, però non so nient'altro, quindi no vabbè raga, Jasper che bacia la persona sbagliata, uccidetemi, mi sto sentendo male. Tutto bene, andrà tutto bene, ce la faremo, prima o poi almeno una coppia sarà felice alla fine di questa duologia. Non chiedo tanto, che siano vivi, che si abbraccino. Nel caso di Kaz e Inej mi basta che si stringano la mano col guanto. Fa niente, non chiedo tanto. C'è 2 scene tra le coppie una di fila all'altra. Questo non me lo dovevate fare, mi sto sentendo male. La scena tra Inej e Kaz con lui che le cura le ferite senza guanti, cioè ci rendiamo conto del traguardo epocale. Nella precedente clip ho giusto detto che sarei stata contenta se si stringevano la mano e direi che lui che le bacia praticamente il collo e la medica va oltre qualsiasi aspettativa avessi. Certo, ovviamente l'angst di questo momento, visto che non ho la più pallida idea se Kaz ce la farà o meno ad uscire vivo dalla situazione in cui si sta cacciando, non ha aiutato però. Mamma, speriamo che non crepi. Sono al capitolo 28, l'ho già detto quando ho fatto la, diciamo, recensione finale di Sei di Corvi, ma le relazioni tra i corvi sono la parte che mi piace di più in tutto il libro. Come ho detto prima, grandissima trama, bella la scrittura, ma il rapporto tra i personaggi, le loro relazioni, il modo in cui interagiscono è la mia parte preferita e mi piace un sacco l'amicizia tra Nina e Inej, senza contare comunque le varie coppie di cui ho parlato prima a livello proprio di amicizia. Penso che Nina e Inej siano quelle che mi piacciono di più. Cioè questo piano, io vorrei veramente capire come gli vengono in mente certe cose. Cioè, i piani che fa Kaz sono impensabili, cioè non so neanche come da dove escano. Cioè, Lee Bardugo, solo per tutti i vari piani che è riuscita a ingegnare, cioè io le darei un premio perché veramente non riesco neanche a immaginare lo sforzo dietro a non solo dover pianificare tutto, ma dover anche pianificare che cosa va storto e pianificare che cosa risolve quello che è andato storto. Cioè il lavoro che c'è dietro deve essere impensabile, cioè non riesco neanche a immaginarlo. So che l'ho già detto, ma mi sorprende, ogni nuovo piano di Kaz mi sento male e mi sorprende sempre, nonostante sappia che tipo di personaggio è dopo 2 libri. Le cose con cui esce, le strategie che ha mi sorprendono sempre. Soprattutto mi piace di lui il fatto che sì, non ha scrupoli, se deve uccidere, raggirare, torturare non si fa problemi, ma allo stesso tempo un sacco delle cose che fa non richiedono spargimento di sangue, perché riesce sempre a trovare il modo per ottenere quello che vuole senza doversi per forza sporcare le mani. Tutto quello che ha fatto per far credere a Pekka Rollins di avere suo figlio e di averlo sepolto vivo quando in realtà lui il bambino neanche mai l'aveva visto, non era neanche sicuro che esistesse, gliel'ha semplicemente fatto credere. Cioè io trovo che sia un'abilità, una capacità incredibile ed è quello che mi piace di Kaz. Sono al 39esimo capitolo, mi sto sentendo un pochino male perché alla fine del 38esimo hanno appena sparato a Matthias. Io non sono pronta per questo momento, anche se sapevo che sarebbe successo. Mi sono spoilerata la sua morte qualche settimana fa, prima di iniziare a leggere la serie.
purtroppo è l'unica morte che mi sono spoilerata, non so se morirà qualcun altro, spero di no, sarà già abbastanza doloroso così. E ho sentito da cose online che il capitolo 40 sarà, non so se perché è il capitolo in cui gli altri scoprono che è morto o se succede qualcosa di peggio. Ho solo visto un video su TikTok che citava questo capitolo 40 e adesso mi sto sentendo male perché sono appunto al capitolo 39, che è dal punto di vista di Nina, quindi posso solo immaginare che andrà molto male e vorrei poter dire che sono pronta ma non ne sono convinta, quindi andiamo. Mi mancano 40 minuti alla fine del libro secondo il mio Kindle e quindi direi che lo finirò sicuramente oggi. Ci vediamo tra 40 minuti, forse prima. C'è il dramma, che a quanto pare il capitolo 40 è l'ultimo breve, è giusto un paragrafo di Matthias, che ovviamente sto morendo. Ah, ma che gioia. Capitolo 39, che dolore, lo sapevo, ma mi sono comunque venuti gli occhi lucidi. Non so davvero cosa dire. Penso che andrò avanti a leggere prima che mi venga una crisi, così almeno me lo levo e se muore qualcun altro poi li piango tutti insieme. Scusate, possiamo parlare di Kaz che ritrova i genitori di Neige? Mi sto sentendo male, malissimo, ho le lacrime, non ci posso credere. Li amo, sono bellissimi, sono fantastici, si sono tenuti per mano senza guanti. Finito il libro, ho apprezzato molto Inej terrorizzare Pekka Rollins fino a fargli abbandonare il paese. Penso che sia stata un'ottima conclusione. Vorrei sapere cosa è successo con Nina, non so se l'autrice ha detto qualcosa, se ci sono informazioni, indagherò. Spero che abbia trovato un posto dove seppellire il povero Matthias, possibilmente se ne sia andata a Ravka ad aiutare il paese a ricostruirsi e spero che si metta veramente al lavoro per cercare di cambiare idea ai Druschelle. Spero che li aiuti a rendersi conto che perseguitare i Grisha è sbagliato, che sono diventati lo strumento di un paese che invidia quello che non ha e decide di distruggerlo ed è disposto a inventarsi di tutto perché ciò accada. Sono convinta che starà bene, sono anche convinta che non debba essere da sola, quindi qualsiasi cosa faccia spero che sia con qualcuno, o Zoya e gli altri Grisha o i corvi, perché penso che la solitudine possa veramente distruggerla. Considerazioni finali su questo libro: mi è piaciuto molto, stessa cosa che ho detto per il primo con i personaggi, la trama e la scrittura, niente da dire, sono soddisfatta, sono triste per Matthias, mi dispiace un sacco, mi sarebbe piaciuto che sopravvivessero tutti, ma detto sinceramente mi sembrava quasi scontato minimo uno di loro morisse, perché è ovviamente una serie in cui c'è un alto tasso di rischio, hanno tutti rischiato di morire un sacco di volte e proprio il mondo creato è un mondo molto violento, sono in guerra, non sarebbe stato verosimile a livello di scrittura, diciamo, che la scampassero tutti, cioè io l'avrei voluto, ma detto sinceramente mi aspettavo che almeno uno di loro morisse. Purtroppo quando ho iniziato a leggere la serie già sapevo che si trattava di Matthias, quindi non mi sono fermata a fare molte ipotesi sugli altri, ho deciso di vedere come sarebbe andata a finire. Però niente, ecco, sono triste ma in un certo senso. Mi dispiace più per Nina che per lui, perché ovviamente penso che sia più difficile dover continuare a vivere dopo che la persona che ami è morta piuttosto che essere la persona che è morta. Quindi mi dispiace più che altro per lei, entrambi ne avevano passate tante e avevano proprio giusto iniziato a gestire, diciamo, meglio tutti i loro problemi, i loro strascichi, il fatto che hanno combattuto su due fronti diversi la stessa guerra e avrei voluto vedere cosa avrebbero fatto per cambiare Fjerda, per cambiare Ravka, per trovare la pace tra le due terre e fermare la persecuzione dei Grisha, perché penso che sarebbe stato interessante vederli lavorare insieme per quello. Tuttavia purtroppo Nina dovrà portare questa cosa avanti da sola, se lo farà, chi lo sa. A livello di tutti gli altri personaggi direi che sono soddisfatta per la fine, mi piace questo finale, diciamo, un po' aperto, ognuno ha il suo scopo, c'è stato un lieto fine ma non troppo lieto, ecco, diciamo che è andato tutto al suo posto
e ovviamente hanno ancora una lunga strada davanti a loro, il resto della loro vita si spera, perché sono ancora giovani. Però tutto sommato sono molto soddisfatta, sono contenta di aver letto questa duologia, mi è piaciuta molto. Sto ancora considerando se leggere Tenebre e Ossa. Sicuramente voglio vedere la serie TV Netflix, ho già visto vari video e la vedo solo per i corvi, ovviamente, però sono molto curiosa, magari me la guarderò nei prossimi giorni. E con questo ultimo aggiornamento io vi saluto, vi ringrazio per essere stati qui. Fatemi sapere se vi è piaciuto questo nuovo tipo di video. Ho fatto qualcosa di simile quando ho letto Pet Sematary di Stephen King, ma quello era un solo libro. Mi è piaciuto di più farlo con due, mi sono divertita, nonostante mi piace molto fare i miei wrap up di lettura ogni mese. Mi è piaciuto fare qualcosa di un po' diverso e dirvi, diciamo, live le mie impressioni invece di segnarmele da qualche parte e ripeterle poi durante il video. Come sempre vi ricordo che in descrizione trovate tutti i miei social network e i miei contatti, vi trovate soprattutto su Instagram. Fatemi sapere nei commenti se vi è piaciuta la duologia di Sei di Corvi e il Regno Corrotto, se mi consigliate di leggere Tenebre e Ossa. Come ho detto, sono un po' indecisa perché ho letto pareri contrastanti, a molti non sono piaciuti penso gli ultimi libri e quindi sono un po', diciamo, indecisa. In ogni caso vi ringrazio di nuovo e noi ci vediamo alla prossima.